Dopo una lunga assenza dai social, Simone Panetti è tornato nuovamente parlando di un suo periodo di depressione e di tutti quanti i problemi che ha avuto. E si vede che comunque non stava scherzando, perché stava praticamente quasi in lacrime nel parlarne. Quindi vi lascio i filmati, ho tagliato chiaramente alcune parti, lasciando solamente quelle più importanti per renderlo più corto. Fatemi sapere con un commento qui sotto cosa ne pensate. Noi ci vediamo in un prossimo video, lì nello studio. Ciao a tutti quanti, vi chiedo scusa innanzitutto se non sono stato troppo presente sui social ultimamente, ma volevo fare queste storie di Instagram da un po' di tempo, ma ho rimandato perché non mi sento troppo a mio agio nel parlare. Ultimamente non sto per niente bene, combatto da un bel po' di tempo e molti di voi lo sanno, da un bel po' di anni con il mio disturbo di personalità che mi causa momenti del genere, come questo mai, ma nella mia vita ho sempre avuto una bellissima, una grandissima altalena, un bel roller coaster di malessere, benessere. Sembra che la barriera che mi sono creato negli anni si sia distrutta, rendendomi più fragile che mai. Non ho più la forza e non ne trovo più il motivo. Le persone, quando mi fermano per strada, persone che non conosco, mi chiedono: ma sei triste? Perché si vede. E per me questa cosa è orribile. Ho sempre cercato di trasmettere allegria, non ci riesco per niente. Ho anche provato a parlare con delle persone, a parlare con la gente che mi sta vicino, a parlare della mia condizione, e questo li ha allontanati ed è brutto. Ringrazio le persone che stanno vicino, ringrazio moltissimo Giulia, ringrazio moltissimo Diego, ringrazio moltissimo anche alcuni di voi, e ho l'impressione che tutte le persone che mi stanno a fianco, tutte le persone che vedo, siano meglio di me. Non è per niente bello. Vi chiedo scusa. Vi chiedo scusa se non posso più darvi il Simone Panetti che ride e fa ridere. Questa è la verità. Non mi va più di ridere. Non mi va più di svegliarmi e combattere. Non ce la faccio più.